Questa è la prima cover e c'ha bianca neve sopra ed è per l'iPhone 4S. Questa è la seconda cover ed è un bumper ed è con i bordi rosa. Poi c'è questa, quest'altra di Moschino con l'orsacchiotto che è molto morbida ed è rossa e nera. Poi c'è quest'altra, trasparente, con scritto love e tre cuori brillantinati. Poi c'è quest'altra che è rigida, molto protettiva anche ed è di questo rosa cipria. Poi abbiamo questa, che è anche questa molto morbida, è del piumbino rosa ed è molto protettiva. E questa è l'ultima che è a portafoglio, qua è molto comoda, rigida ed è morbida qui. E qui si possono mettere i soldi ed è tutta robertata.